Il Movimento 5 Stelle è il primo partito in Sicilia dove la Lega però fa un balzo in avanti e tocca quota 20,7%. Il voto per le europee racconta ad un'isola saldamente in mano al duo 5 Stelle-Lega con gli uomini di Di Maio che tengono botta all'avanzare del carroccio. Salvini però inizia a sgomitare anche nella regione che dà sempre il granaio di voti dai pentastellati. Alle 479.562 preferenze ottenute dai grillini pari al 31,18% la Lega risponde con 319.439 voti. Nel Movimento 5 Stelle l'ex Iena Dino Giarrusso vince ad un soffio il derby con Ignazio Corrau. 116.776 voti raccolti dall'ex volto della trasmissione Mediaset. Nella circoscrizione isole contro i 115.365 dell'uscente. Entrambi comunque voleranno a Bruxelles. Con 32.767 preferenze la licatese Anna-Lisa Tardino in Sicilia è seconda soltanto al leader della Lega Matteo Salvini che ha ottenuto 239.026 voti. Il secondo posto vale al legale licatese l'elezione al Parlamento europeo. Sono molto soddisfatta, ha detto la neo-eurodeputata, e ringrazio tutti per la fiducia che hanno riposto in me. È un grande risultato. Terza piazza, quasi in coabitazione per Forza Italia e Partito Democratico. In Sicilia gli azzurri vanno 261.340 voti, pari al 16,99% dei consensi espressi nell'isola. Dati confortanti rispetto all'8,7% di media nazionale. La guerra interna ai Berluscones tra Giuseppe Milazzo e Saverio Romano viene vinta per un soffio dal capogruppo degli azzurri a Lars. Per Milazzo, che quasi eguaglia i voti raccolti dall'ex cavaliere 74.624 preferenze in Sicilia e Sardegna, l'ex ministro dell'agricoltura in Meces è fermato a 73.093. Più staccata, Daphne Musolino, donna dell'Udc e assessore di Cateno de Luca Messina, per lei 47.097 preferenze. Tiene il Partito Democratico, che nelle nove province siciliane sfiora il 17% con 255.741 voti. La distribuzione delle preferenze nell'intera circoscrizione vede al primo posto il medico di Lampedusa e simbolo dell'accoglienza verso i migranti, Pietro Bartolo. Per lui 135.037 preferenze e un seggio a Bruxelles. A Lampedusa, però, il partito più votato è la Lega dei Porti Chiusi. Seconda piazza per Caterina Chinnici, parlamentare oscente, 112.459 voti per lei. Considerevole anche il risultato di Fratelli d'Italia, che in Sicilia raggiunge quota 7,6%, grazie soprattutto alla spinta del leader Giorgia Meloni, capolista, e dell'ex sindaco di Catania, Raffaele Stancanelli, che nell'isola ha messo insieme 29.400 voti. Grazie a tutti.